Non mi ricordo chi è In che senso? E ce l'ho tra gli amici Ah Beh lo invito Ah e questo Con le armi superpotenti Esatto così nessuno parte Sfidato L'ha sindicato come si è messo? 132 Ah no l'ha sindicato mi sembra il terzo Quindi oro Anche io Come on come on Rassificato si c'è Un colpo cattivo Sto camperando io No ok Ma tu mi senti? Si Ah ok Si si Non sento gli altri Della squadra Aspetta che devo fare attiva Magari sono in Samu o mai italiani? Ah ok Samu? Magari sono in un party Può essere Ah si sono in un party Sono italiani tutti e due Allora Ok Che cazzo Andiamo dove cazzo vanno Dove andiamo? Dove andiamo? Io andrei sempre alla Verso di qua La factory Sta zona qua Ok Che mi piace che c'è la stazione E' un macello No no Poi soprattutto adesso Che hanno tutti il cazzo Di qualsiasi arma Il primo Il primo che trova un'arma Fa vita Non ho un'arma Zero Sì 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 Ho fatto una cassa No dai Due c'è di posizione Ma se vuoi Sì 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 Due Due c'è di posizione Oh Ho fatto una mitra E' un'arma Bene Stava sistemato Il contratto è finito Ottimo lavoro Nemico inerrevo nell'area Dove siete? Io sono dietro qua Sì Spara qua Non lo so Vai Ando a prendere Quell'altro contratto io Ok Ah Questa è la mia Profondazione Dove state sparando? E' una maschera Antigasso No Sono lontano Non c'è Di arrivare Sono sulla bar Arrivo da ora E non mi uccida E qua il primo che mi vede Mi spara Non c'è Non c'è No No Grazie a tutti Boss Master Hai visto Cariota che è Boss Boss Guarda che ho fatto la clip Ho fatto tutto il video Se vuoi andartela a vedere su YouTube Eh sì È un arma di merda Eh lo so Sono tutti un po' di merda questi cecchini Però sanno usarlo solo gli altri No no Però ho detto Mi serve La maschera anti-gastro Eccola qua C'è un cecchino finissimo però non so come usarlo E' un'altra maschera qui guarda Sto morendo Dove sei? Mi ricordavo di averla Grande Titone Ecco Tito Dai che sentri siamo in quattro Ciao Titone Si spegne Dai che siamo in quattro a giocare E' un attimo Cascio No No C'è che devi dire Vai in figa a tomare Vai in figa a tomare va Ecco Vabbè la mascherina che mi serviva? Eh te l'avevo clippata Ah un bimbo minchia il bimbo minchia è proprio fatto così E quel bimbo minchia però ce l'ha fatta vincere Si No è stato Tito che ce l'ha fatta vincere eh Non per dire No Infatti Una kill l'ho fatta io e una kill l'ha fatta la zona Esatto Vabbè comunque alla fine è stato merito il Tito È stato merito il Tito Grazie Grazie all'aiuto del ragazzo che ci ha fatto spawnare all'ultimo No è stato gentile quel ragazzo là Eh Quel bimbo minchia di mi perda Allora Che è che ha usato quella cagata? Porca Avete usato potenziamento squadra? Come si chiama? Non lo so Io vedo tutto rosso Non vuol dire che sei potenziato Aia mi sparano dall'interno Sei potenziato Beh però mi rompe i coglioni sta cosa che vedo tutto rosso Ma perché ho trovato un cecchino che non mi piace? Qua c'è un'altra maschera qui da lì Ah questo mi piace Minchia questa è una bestia Bellissimo Bellissimo Adesso ti faccio vedere come è Hai sentito come spara? Sì Porca try ma non ho anche preso Venga Lo 71 Quattro ore fa Stop Andiamo a vedere E metti dopo mi piace C'è uno qui anche Qua bisogna farsi notare Ah l'ho preso ma non è morto Oh è arrivato uno da noi Dove cazzo è? L'abbiamo ucciso? Credo di sì Prezzi delle attrazioni di acquisto ritoccati Abbiamo contato No cazzo Sono ferita Dov'è? Non lo so dalla barca mi sembrava che farasse La barca non vedo nessuno Se qualcuno lo pinna Eh non l'ho visto dove cazzo mi sparava Secondo me sparavano dall'altro lato Garlo sono sopra di te io Sì sì lo so Però non vedo nessuno Oh ne arriva una Eh guarda dove ci sparano Dalla casa davanti Adesso vediamo se riesco a benedirli No chi è che ha ucciso questo? Una è lì Ok Oh Boom Preso Cazzo l'ho messo a terra ma non è morto E qui E qui E salvato eh E salvato E ora ci romperà i coglioni Non è morto quello che ho beccato L'avevo atterrato Qualcuno l'ha salvato Bellissimo sto cecchino che ho trovato Minchia Tutto rosso tra l'altro No ma c'ha i proiettili rossi E' proprio strano Sono i trazzanti Sono Ah è quello del quinto posto? Sì Ah no Quello è 47 Tutto qua Mi stanno inseguendo Proteggete Gats So che mi stai inseguendo Affanculo Questo si è salvato Sotto Non lo so Sinceramente sto guardando Ma non vedo E' lì E' andato in acqua Va nella barca sto stronzo Adesso riapparirà da qui Lo stonzo Morto E' l'altro Bellissimo starman ragazzi Questo è il mio cecchino preferito No cazzo Chi è che ti ha sparato? E' dalla parte dove c'è Eccola dove è morto il nostro Dove stava per morire il nostro Perché io c'ho un bombardiere se volete Però mi dovete dire dove buttarlo Oh oh dove? Eh uno è qui Siamo qui? Resistiamo noi? Per il momento si Poi quando arriva sta cazzo di E' qui Atterrato Morto Il puntano Squadra annientata Ok Che palle mi è scappato di nuovo Beh adesso ci dobbiamo spostare Dove vogliamo andare? Non lo so Guarda loro cosa dicono Eh dove andiamo? Io sto seguendo loro Andiamo qui Non cagare ho voluto Ahia mi sparano abbondantemente Non abbiamo una No cazzo Da sopra Morca troia Devo scappare Eh devo scappare ho capito Ho capito Spettatore Ah tu sei morto Eh sì Esatto Porca la Nooo lo sapevo che mi stavo inseguendo Stavo andando alla stazione di servizio Peccato Vediamo se ci salva il nostro amico Ho scelto tutte le stazioni di servizio No credo Non è lontano Ah ne riesce a salvare solo uno Con quei pochi soldi Che salvasse me Io avrei soldi per ripristinare gli altri due E te ne hai fatte 13.000 cazzo Eh ma perché li accumulo sempre Che non si sa mai Grande Non si sa mai No non ha trovato soldi Ma si può Sì devi andare lì Hai anche la maschera Tanti cazzo Ne ne stanno 10 Allora se andasse sotto No secondo me sta camperando Per affrontare poi gli ultimi No non lì Se andasse qui Secondo me Con la maschera Non sarebbe male No Si compra anche la maschera Vai dove ci ho detto Vai ci prova Bomber Eh no è un po' un casino Anche perché da solo contro 7 Eh ma Si ma se lui entra lì Ci ripristina tutto Io la farei Stas con essa Vai a ripristino Vai a ripristino Eh Ma vinceremo Non si va Ci butta giù Anche perché scendiamo Con queste le armi Pensavi di passarla liscia Eh vedi Ah no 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 Funziona No adesso si però Che sfiga Che sfiga Che sfiga Secondi Però se lui con la maschera Si ma hai visto gente Che c'era Si C'era tanta gente Però No non ce n'era Dopo che io ho detto io Era nel gas Non c'era nessuno Nel gas Però lui aveva la maschera Si bruciò Secondi Secondi Buono Stati bravi questi Avete perso? No Secondi Siamo arrivati Sì Abbiamo perso Secondi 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 Allora Io adesso vado qui A fare una picchiata E armi di cui intanto Ci organizziamo Entrata da casa Eh Aspetta un attimo Che Non sai Che hai niti Forse Oh Sono già dentro Stacosa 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 Ti obbliga A volere La fine Si E' una rotura Di palle Eh ma perché Perché Così Non ci pensare Io No Dai Su Finisci Dai Medico Sbura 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 Ok Perfetto Secondo Posto Ok 5 kg Abbandona con il party Perfetto Arrivo subito Vado a fishare Sì Lo so